Oggi è la festa del gatto. In qualità di quello del gatto, non posso far altro che dire che la vita con i gatti è una vita stupenda. Io sapete quanto amo Belen, amo Belen più della mia vita, ma grazie a lei amo tutta la categoria dei gatti, quindi faccio gli auguri a tutte le persone, a tutti i gatti che ci possano essere nel mondo. E vorrei fare però una scommessa con voi. Scommettiamo che la mia gatta tra poco apparirà qui. State a vedere. Amore del papà, eccola lì. Quanto l'amo, io ragazzi sono un papà troppo proud.